Musica E la maglia del Romagnano Nicolás Nesi Nicolás Nesi Si adjudica La gran fondo Davide Cassani Giovani Davide Cassani Giovani E volata già lanciata Sono tutti assieme Attenzione, attenzione, sono tutti assieme E la maglia del Romagnano Romagnano con Nicolás Nesi Nicolás prima vittoria stagionale E che bella vittoria Sì, diciamo che è stata una bella vittoria Grazie ai miei compagni di squadra Che hanno fatto un treno perfetto Hanno gestito la corsa al meglio E mi hanno portato fin sotto l'arrivo E io meglio non potevo fare Una corsa concitatissima, riviviamo gli ultimi chilometri Sì, la mia squadra Si è messa davanti a fare Un'andatura, c'era un gruppetto Di sei atleti davanti Siamo riusciti a chiudere E appunto mi hanno tirato Una volata fantastica Insomma, poi vincere di fronte al commissario tecnico della Nazionale fa sempre piacere Sì, certo Fa un grossissimo piacere Infatti spero Di dare sempre il meglio E di farmi notare Una dedica per questa bella vittoria? Sì, dedico questa corsa a tutte le persone che mi sono vicine Alla mia squadra A tutti gli sponsor Che hanno reso possibile anche questa annata Attenzione Attenzione Siamo pronti per accogliere Con un grandissimo applauso L'epilogo della Gran Fondo Davide Cassani Giovani E volata già lanciata Sono tutti assieme Attenzione Attenzione Sono tutti assieme E la maglia del Romagnano Romagnano con Nicolás Nesi A presto